Ebbene ragazzi, buongiorno a voi! Se sono qui, cosa significa? Andiamo a scoprire insieme il mio nuovo giocattolo! Ed eccoci qua ragazzi con Simone, E con Alessandro. Avete scoperto la nuova bike di quest'anno. Questa è una Proper 2022, edizione 2022. Quest'anno l'abbiamo montata un po' più tardi perché, come sapete, abbiamo montato prima il Trinity e in questa ultima parte di stagione mi diletterò anche con questa bike. Allora Simone, come l'abbiamo montata? Allora, questo qua partiamo appunto dal telaio, è un kit frame, quindi è una colorazione molto particolare che si vede pochissimo in giro proprio perché è una grafica dedicata soltanto per il telaio singolo. Montaggio molto umile con un Dura-Ace E2 con power meter, di solito ha 11 rapporti, ruote Cadex, profilo 42, copertoncini Vittoria, una molto comoda sella SMP modello VT30C e un portaborraccia Elite leggero carbon. Niente, la bici è molto semplice ma molto bella nel suo insieme. Come sempre, dopo la fine, bisogna sempre avere le gambe per stringerla. Tante gambe. Vi aspetto sul tubo, iscrivetevi al canale e vi aspetto online. Ciao belli!